Ciao, benvenuti in questo video. Oggi vediamo un brano caratteristico per chitarra classica, la paloma, ma è una melodia molto conosciuta. Ho questa versione in La maggiore che trovi sotto il video gratuitamente. Io non sono preparato, però voglio accennarti la prima pagina. Sono solo due pagine. Il tema fa con le doppie note, cioè fa il motivo. La versione molto bella è quella in Re maggiore di Pepe Romero. Questa è molto più facile. Grazie a tutti. Grazie a tutti. C'è una seconda parte che fa... Scusa. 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 Scusa.